Passions live at Agri-Cantus, 8 aprile 2008 Di petadopo da mucca di stuvescuato Che belle le ascelle di Gino E' il preservativo di Davide E' qualcosa di Bruno pure E' Vicky Che cazzo stai riprendendo? Eh? Voi vurdunazzi di minga Adesso Che cazzo stai riprendendo? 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 Sì, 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 Sì! Sì, Sì Sì, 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 Sì Sì, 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 S un'altra parte Grazie a tutti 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 Grazie a tutti